vediamo quale c'è di bello oggi la gloria del tribunale 60 gioco 15 creature con carica vorrei fare anche questo però faccio prima fare questo qua ok cominciamo vediamo se c'è la fortuna però ciao allora che bello che uno ti dice ciao che coraggio in attesa di ordini e dai devi rompere il cazzo e e e e roba mia indietro fuochi di aldwin e e e troppo troppo facile e e e e adesso e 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 ora una dimostrazione pratica ecco come si fa e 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 c'è ancora vita in questa macchina alt ci sono sempre affari da concludere ci sono sempre affari da concludere per valenwood niente di utile per questo kajit ti do il benvenuto nella casata rete per valenwood e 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 non può permettere certe cose e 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 troppo facile troppo facile ho fatto giusto giusto l'anello del mentore ma giusto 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 ma giusto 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 ma giusto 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 come si dice è un'ottima cosa e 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 tempo di combattere tempo di combattere per valenwood riscaldiamo l'ambiente e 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 cazzo c'è e poi il tuo gioco di gran ballo è rara ma è un 3 cazzo e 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 bello e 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 l'onore e e ora una dimostrazione pratica non sopra asciugamento cazzo e e non c'è nessuna carta possiamo farcela bravo e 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 ti vediamo nel sonno e nella veglia minchia e la record della gira dei guerrieri che è 1 2 è diventato 4 5 è un tank totale e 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 l'onore non può permettere tante cose punisciti a noi mi fai strecare fiato e e e e e e avresti dovuto mostrarti dei e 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 fate attenzione amici fate attenzione amici e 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 una vittoria cazzo il cuore delle carte di io dio dio che non c'entra un cazzo in questo gioco e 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 tempo di combattere tempo di combattere polos 4 e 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 ti vediamo nel sonno e nella veia e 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 vediamo se troviamo un accordo riservato ai clienti e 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 gli ist mi reclamino se dovessi cadere roba mia indieto ci vediamo nel sogno e nella veia la morte arriva per tutti finita l'avventura che schifo di battaglia e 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 l'addestramento è finito è tempo di agire l'ambizione dei telvanni non conosce limiti non non puoi sconfiggermi non puoi sconfiggermi i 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 non puoi sconfiggerci vivek guida la mia larpa se cerchi guai rischi di trovarli c'è ancora tanto lavoro da fare non ho tempo in questo crepa come un cane i redoran pretendono la tua morte non ho tempo per questo assaggia il mio acciaio non vuoi battermi non ho tempo per questo crepa come un cane per la barba di arcai la vittoria sarà mia c'è ancora tanto lavoro da fare non ho tempo per questo non ho tempo per questo è un buon giorno per me grazie ma la fa grazie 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 è grazie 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 ah grazie grazie ragazzi che giorno la mia spada freme la mia spada freme la mia spada freme sento e obbedisco il mio amico vorrebbe salutarmi che culo di merda io ti finirò che culo di merda cerco la saggezza del dio poeta che le parole di vide che mi ispirino sento e obbedisco il mio amico io ti finirò non cederemo mai dovete pagare il pedazio sento e obbedisco daremo un taglio che palle sta a fare avanti non ci avranno che cappella cestino cestino tra l'altro c'è un piano c'è sempre sento e obbedisco fuori gli artigli non ci avranno non ci avranno che non ci avranno ma non ci avranno non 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 ci avranno mai non ci avranno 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 La tua ora è giunta Rendi tutto così facile Non ci avranno mai Sento e obbedisco Questa è la vittoria Cazzo è affattato ma non è riuscito a farlo Adesso non li faccio Vabbè perché è sempre questi cazzo In attesa di ordini Cavalco veloce come il vento Se cerchi guai Sento e obbedisco Non mi sfuggirei sti boschi sono miei Ti prego puoi aiutarmi Hai sbagliato strada Sento e obbedisco 3 a 4 è messo meglio lui Più alto è il numero dei nemici Più dolce è la vita Il nostro clan è forte C'è un piano C'è sempre un piano Siamo pronti a tutto La gente è così ingenua Sento e obbedisco Non mi fuggirei I pensi che si trattano Come si trattano E' più Traggo la mia forza da questi alberi. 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 Se cerchi guai, rischi di trovarli. Vivo per servire. Nuotate in acque profonde. Rente tutto così facile. Hai sbagliato strada, straniero. Sono pronto a servire. Ma cazzo c'è il vivo. Bravo. Rente tutto così facile. E-word close si guadagna con la parca. Avanziamo uniti. Avanziamo uniti. Il mio dovere è la tua morte. Morte hai pelle secca. I Redoran pretendono la tua morte. La morte arriva per tutti. Il mio dovere è la tua morte. Cavalco veloce come il vento. è una macchina. È una macchina. Vabbè nemmeno? È una macchina. si sono proprio arrivato al limite del disumano oh madonna quanti messaggi l'unico mazzo che se riusciva a farlo meglio di così ho fatto 4 vittorie con fronte agli altri che ha fatto una vittoria su e ha fatto 3 sconfitte buono buono madonna bello quante belle carte che mi sta arrivando neutro le mie scaglie si muovono nell'ombra se cerchi guai rischi di trovarli gli east mi reclamino se domestica le mie scaglie si muovono nell'ombra la mia spada è tua gli east mi reclamano e coglioni e coglioni sti east di merda le mie scaglie si muovono nell'ombra fate attenzione amici che culone di merda che culone di merda i wargloss si guadagnano la paga rimanete santi e il tuo sangue ascolterà e il tuo sangue ascolterà che palle che stai a fare fate attenzione amici un'altra volta protezione video le mie scaglie si muovono nell'ombra non puoi sconfiggerci e il caos ti appoggia Viene giusto, tronzo. Coccane, maledetto, quel porco, i colori gognano di merda. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Le mie scappie si muovono nell'ombra. Che dai, ma vaffanculo, vaffanculo. Ha giocato benissimo, che... Ha tenuto testa per quel cazzo di protezione. Dio del loro... Le mie scappie si muovono nell'ombra. Il caos ti appogge. Le mie scappie si muovono nell'ombra. Cerco la saggezza del Dio che le parole dividete qui, spirito. In attesa di ordini. Le mie scappie si muovono nell'ombra. Un'ombra. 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 Il caos ti appogge. E ora balliamo Non posso fare niente Ha giocato benissimo Ha tenuto in vita quel porco del reforzio Fuori gli artigli I miei artigli sono affilati e assetarsi certi guai Rischi di trovarli Rischi di trovarli Niente, non posso fare un cazzo di... Dai Le mie scaglie si muovono nell'ombra Condonderni E' vero 저 Non posso fare un cazzo Ma deviả Fiii che faici sempre delle cagate cagate basta devo anche finire di fare della roba grazie